Allora amici, mentre continua la lenta e inesorabile fase di vuotatura del muro, dovete sapere che quando una persona lavora da sola e sta all'interno di un ambiente naturale, sviluppa a livello della mente, del cervello, un sacco di ipotesi, osservazioni, capisce un po' meglio le cose, perché comunque sia il cervello è impegnato nel lavorare ma anche in quello che mi circonda. Allora, stavo pensando, il canale di scolo non è altro che un segnale del fatto che ci fosse e c'è tuttora tantissima acqua. Ma cosa lo spiega, diciamo, la cosa più, diciamo, lampante di questa cosa? È che in questa parte qui, lo vedete, ve lo sto indicando qua, c'è un pozzo all'interno del mio terreno che è inutilizzato, ma il fatto che ci sia un pozzo significa che c'è una quantità di acqua abnorme. Probabilmente loro, quando si sono accorti, hanno fatto il muro. Fra l'altro io in questi giorni che stavo scavando dentro il muro ho trovato tantissima terra bagnata. In questo periodo qua è molto strano. Quindi devo dire che probabilmente qua, in questa zona qui, c'è veramente tanta acqua, per cui loro hanno fatto il pozzo, perché sicuramente questa è una zona dove non c'è tanta acqua, zona calcarea, quando piove sparisce sempre tutto, perché erano consapevoli che quando hanno fatto il muro qui arrivava una quantità di acqua perché confluivano tutte le acque della collina. Però qua ho trovato un tubo che inizialmente pensavo fosse stata messa a caso così per lo scolo, ma vedo che il tubo va dentro, quindi non vorrei che questo fosse un troppo piano del pozzo o qualcosa del genere. Quindi quando arriveremo qua dovremo stare un po' attenti anche per capire cosa si può fare, anche perché qui è difficile muoversi, perché come vedete c'è solamente la struttura centrale che si può lasciare, poi il resto bisogna toglierlo perché bisogna rifarlo da zero, però bisogna capire. Eccoci qua amici, oggi ho sofferto particolarmente il caldo, non so perché, tra l'altro dice me un po' meno caldo della scorsa settimana, quindi però ho sofferto veramente. Vi faccio vedere un po' la situazione, perché fra un pochino adesso stacco e vado a annaffiare le barbatelle, che sono circa le 5, 5 e mezzo. Come vedete sono riuscito anche a togliere il cemento del tubo, quindi il tubo si lascia, ci costruiremo il muro intorno. Diciamo, oggi ho fatto un bel pezzo, devo ritenere soddisfatto e nella giornata di domani continuerò ad andare avanti. Chiaramente la strada per salire la lascerò perché se no la terra non riesco in nessun modo a portare, quindi farò questo pezzo qui e poi l'altro pezzo. Questo pezzo qui in fondo lo faremo alla fine e poi casomai la terra la butteremo per qui, perché anche perché non vorrei utilizzare la scala, ecco. Comunque dai, per quello che ho potuto fare oggi sono abbastanza soddisfatto. Io cerco di fare sempre meglio, però diciamo che il risultato mi sembra abbastanza positivo. Come vedete si fa un bello scavo dentro. Poi ho già preso, diciamo, le misure, dovrebbe venire un bel riempimento. Questa parte dovrebbe riempirsi tutto di sassi piccolini, che vedete ce ne sono tanti, spero che mi bastino. E nulla, dai, ci si vede domani. Vado a annaffiare le barbatelle che hanno bisogno di acqua, perché se no mi steccano, perché tutta la fatica di un anno la voglio buttare in fumo. Cerco di fare il possibile, non è facile. Sono un po' preoccupato per questo muro, perché è un bel lavoro, ma mi devo ricordare di fare con calma, perché lo voglio fare bene, non ci voglio più mettere le mani, voglio che quando sarò vecchio sia ancora in piedi, quindi devo farlo in una certa maniera e quindi devo lavorare con calma e veramente con tranquillità. Ci si vede domani.
Eccoci qua amici, sono quasi arrivato alla fine della giornata, sono quasi l'ora di cena, quindi mi preparo a tornare a casa con la mia carriola, a rimettere a posto gli attrezzi perché domani è sabato e si lavora anche domani, forse anche domenica. Ho mandato una foto a un mio amico di tutto il progetto, mi ha detto Madonna, quanti sassi hai smosso, sembra il letto di un fiume. Effettivamente sembra il letto di un fiume. Vi aggiorno un po' sulla situazione, vedetevi, c'è tutta la roba normale che già viste, chiaramente i sassi piccolini continuano a aumentare, ho fatto praticamente una montagna, ho fatto diciamo quello che devo fare qua in questa zona, ho lasciato la via per salire su per continuare a buttare terra, ho cominciato a svuotare anche di qua, ma veramente è molto impegnativo perché c'è veramente tantissima roba. Mi sono portato la carriola perché ora comincio a buttarla nelle zone dove ci sono le buche. È dura fare tutto su in giù, tutto su in giù, so quante volte al giorno lo faccio, ma va fatto perché l'obiettivo è quello di riportare sulla terra. E nulla, sono abbastanza soddisfatto per quello che ho fatto, comunque sia, mi pare siano 4 giorni di lavoro, 5 giorni di lavoro, insomma, sono abbastanza contento. E si va avanti, sono un po' preoccupato perché comunque sia è il muro a secco più grande che abbia mai fatto in vita mia, però allo stesso modo dico, penso che quando una volta l'avrò diciamo svuotato di tutto e comincia a rimetterlo a posto, secondo me dovrei andare abbastanza veloce. C'è qualche punto da risistemare, però penso che forse in 10 giorni, forse anche meno, penso di farlo. Questo è il lavoro più tosto, il lavoro più duro, spostare i materiali, svuotare, portare sulla terra, è un lavoro distruttivo che però bisogna fare, perché al momento non ho l'escavatore, se avessi avuto l'escavatore con la griglia avrei fatto molto più velocemente, però al momento non ce l'ho, non me lo posso permettere, quindi è inutile piangersi addosso e bisogna andare avanti così. E nulla, ci si vede domattina. Io adesso mi godo questi ultimi raggi di sole a sedere su questo bel sasso e niente, e poi vado a mangiare perché dovete sapere che dopo una giornata del genere si ha una fame da pazzi. Poi io a tavola sono una forchetta abbastanza pesante e ne sa bene qualcosa la mia famiglia e niente, mi godo un attimo 5 minuti di relax e ci si vede domani.